Ciao a tutti. Come avevo detto, piano pianino sto leggendo gli atti, perché purtroppo sempre lì nelle cose strane che succedono, io avevo pagato 10 euro per, per il Signore riuscire a comprimere tutti i file, riuscire ad aprire quelli segregati e inviarmi via WhatsApp. Coincidenza o meno, nel giorno che lui avrebbe dovuto inviarmi, il mio WhatsApp semplicemente è sparito dal mio cellulare, io penso che avevo detto anche già nell'altro video, come se qualcuno lo avesse resettato da lontano, non lo so. So solo che letteralmente è sparito WhatsApp e ho reinstallato, però non sono riuscita a fare il backup. E quindi ehm, rimango a dover leggere piccolino nel cellulare, piano piano. E quindi mi sono imbattuta nella procura speciale che io la, ehm, chiamerò la faccia della falsità e in questa procura speciale si capisce o quanto l'obiettivo del padre non è il figlio, assim, lui non frega niente di Ottavio, anche perché se fregasse qualcosa di Ottavio, non eravamo, assim, mio figlio non era, oggi non era in questo stato, poverino. Oggi io sono andata a portare lui a scuola, lui mi ha dato un abbraccio e è entrato nel corridoio che si entra. Poi, del niente, è tornato indietro e mi ha abbracciato di nuovo. Il maltrattamento sta facendo Simone Pergolizzi, Chiara Graffer, perché ho letto anche la sua relazione, dopo faccio un video su quello che lei ha scritto, la Elisabetta Fedrizzi che mente, ma mente, la più grande bugiarda di tutte, però loro stanno maltrattando psicologicamente mio figlio. Perché appunto voi non sapete cos'è ogni giorno svegliarsi senza sapere cosa succederà. Nel mio caso, senza sapere cosa succederà al mio figlio o prevedendo quello che succederà, finire nelle mani dell'orco, oppure nella psiche di Ottavio svegliarsi senza la sua mamma. Quindi la violenza state facendo voi, che siete dei bugiardi, vi interessa solo i soldi che vi state mettendo in tasca. E questa procura speciale che Simone ha fatto per la sua avvocata, che dopo è stato sostituito da un maschio, che non ho ancora controllato il nome, però so che nella ultima udienza del giorno 9 lei non c'era, aveva mandato una procura all'altro, si vede la sua falsità. Lui ne ha negato soldi al figlio da ottobre a giugno. Quando ha dato solo perché io avevo fatto la denuncia di mancata assistenza di 300 euro, che come ho già spiegato esaurientemente serve a poco, serve per mangiare, per comprare da mangiare e basta, ma il bambino ha bisogno di un tetto, insomma ha bisogno di tutte le altre cose. Però il punto non è questo, il punto è che tutti i soldi che lui doveva essere preoccupato in direzionare alla formazione del figlio, io non sto dicendo di dare a me no, perché come avevo proprio suggerito anche alla sua mamma, quando lei ha detto, Carla, per quanto riguarda a scuola ti cercherò di aiutare, ho detto, Anna, guarda, non bisogna neanche dare a me, quando può me lo dice che io ti do il codice IBA e tu puoi pagare direttamente a scuola. Quindi tutte le cose che ho letto negli atti è di una assurdità, ma di una assurdità che Dio santo. Però per capire la cattiveria di quest'uomo, io ho sottoscritto vermi, perché tu dovresti scrivere, segnare, firmare come vermi. Io ho sottoscritto vermi, nato a Catania, so poteva essere. Poi la residenza, lui non è questa qua è la vecchia residenza. E vedi, loro, assim, gli atti sono pieni, ma pieni di falsità, pieno di falsità. Allora, la scheda era intestata a me, ok? E quindi si è cancellata, a meno che, come io penso, ho sempre pensato che lui era così
con la padrona di casa e tutti quelli napolitani del palazzo, a meno che, come ha detto la padrona del mio attuale appartamento, una volta lei mi ha chiesto, cara, ma non è che il tuo ex è tornato a vivere là? Io ho detto, boh, non lo so. Comunque sia, qua appare ancora ad agosto, quando teoricamente la scheda anagrafica era finita da aprile, ad agosto lui appare come ancora la vis, per capire come è tutto pilotato, come se come se fossimo ancora la VIS, come se l'assistenza sociale di la VIS avesse ancora qualche competenza, ma tecnicamente non ne ha. Lui non è più residente lì, a meno che, come dice la padrona dell'appartamento che sono io, a meno che lui si è messo con una delle nipoti dell'appartamento di Lavis e effettivamente gli ha dato la residenza, visto che era una lecca lui, la Gaetana, la napolitana. ehm, boh, comunque, assim, lui non è residente in quell'indirizzo, non dovrebbe essere almeno. Comunque, all'avvocata a rappresentarmi e difendere, procura speciale a questa avvocata che ho visto 25, a rappresentarmi e difendermi in ogni stato e grado nel procedimento che poi adesso guardando non è neanche quello che appare a me, è in un altro. Adesso eu devo vedere, che adesso che eu mi sono accorta che non è lo stesso numero. Nel procedimento di sospensione della responsabilità genitoriale azionato dal PM dottor Magnolo su mio figlio Ottavio Angelo Pergolizzi. Ah, ecco perché questa è della responsabilità genitoriale. Nei procedimenti in Camera del Concilio di qualunque tipo e grado, ivi espressamente la facoltà di richiedere copia di atti di transigere e conciliare, rinunciare agli atti, rinunciare alle domande e alle azioni ed accettare altrui rinunzia agli atti, alle domande e alle azioni, chiamare in causa terzi, intervenire e resistere agli interventi, proporre querela di falso, deferire giuramento decisório, farsi sostituire in udienza e elegendo domicilio preso di lei o studio a Trento. Dichiaro di essere stato reso edotto circa il grado di complessità dell'incarico con la presente conferisco, nonché di aver ricevuto tutte le informazioni utili circa gli oneri ipotizzabili dal momento del conferimento sino alla conclusione dell'incarico. Lui ha dato questo incarico il 5 agosto, ok? Questo cosa vuol dire? Vuol dire che mentre al suo figlio lui paga 300 euro a, all'avvocato, starà spendendo minimo 1000 euro tra un'udienza, tra una cosa e l'altra, perché eu ho chiesto una consulenza. Una consulenza è 250 euro, una consulenza, ok? Figurati essere assistito. E poi se questo avvocato qua pensa di dopo venire a chiedere i soldi a me, te lo dico subito, mettiti in fila, perché io i miei debiti sono per i 60.000 euro. Infatti per me i debiti che vanno in ciuci per 8-10 mila, a me io rido perché 8.000, 10.000, basta un lavoro come il suo, in pochi mesi eu já avrei risolto la cosa. I miei sono molto di più, quindi non cercare me, anche perché la priorità è la mia amata agenzia della entrata che io ho sognato con lei per 10 anni, il giorno che io avrei potuto pagarla, e a agenzia della entrata avrei potuto pagarti benissimo l'anno scorso, a dicembre dell'anno scorso, era un mio regalo di Natale per te, finalmente fare le pace con te. Purtroppo adesso siamo nuovamente così. Reclame, chieda i danni a Simone Pergolizzi. E la criminalità organizzata di Lavis.
Dichiara infine, dopo aver ricevuto adeguate informazioni, di autorizzare il predetto avvocato al trattamento di tutti i dati personali, IVI, bla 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 bla. La presente procura la lite da intendersi apposta comunque incalcia l'atto anche al senso. Allora, vedi, vuoi sapere la verità? Io sono, come ho detto, non ho parola per il padre del mio figlio, altro che vermi. Però conoscendolo, è assim, per questo dico, non è che lui ha agito da solo, lui è stato indotto nel male, perché allo stesso modo che si legge negli atti che lui si è astenuto a prendere parte ad alcune delle mie decisioni o semplicemente bla e là, è perché Simoni, allora voi vedete la negrettina, però appunto la negrettina ha studiato, diciamo che nell'ultimo anno proprio sto facendo, infatti sono preoccupata che sto rimanendo indietro, però fino a prima di tutta questa confusione io ho sempre cercato di aggiornarmi, poi ho fatto università. C'è una differenza enorme tra me e il padre del mio figlio. Il padre del mio figlio non solo è dislessico, che ho imparato questo con gli anni, non solo è intelligente, però lui effettivamente soffre di ADHD. Não é assim, lui non riesce, appunto, è vendicativo a tutte le sue cose che io dico che ha bisogno di un percorso psichiatrico barra psicologico. Quindi, davanti a persone opportuniste, effettivamente, lui, assim, fa solo danni. Ai morali della favola, lui non ha idea di quello che ha firmato qua. Lui ha firmato la condanna del proprio figlio. Nel se assim, fra aspas, sua e del figlio anche. Perché lui ha dato pieno i poteri a questo avvocato, per esempio, mettersi d'accordo con l'avvocata Graffe, ok? Che è un'altra che sinceramente non gode assolutamente più della mia fiducia, anzi, ho tanta paura del mio figlio, perché quella lì è capace sim, eu avevo già detto nei primi filmati, quella lì è capace sim di vendere mio figlio a una coppia degli straniera o degli Stati Uniti o dell'Inghilterra, quella lì è capace, per soldi ho capito che quella lì è capace di tutto. E quindi questa qua, insieme a lei, loro possono fare un affarone, sai? Se è un affarone è perché voi non sapete cosa gira nel mercato nero dei bambini che vanno venduti in altri paesi. Stiamo parlando di milioni, di migliaia. Voi non avete idea. E quindi lui non ha idea di quello che ha affermato. A parte questo, per capire come il problema è solo fare male a me, perché non era mancanza di soldi, il problema non era che lui non vedeva il bambino, perché, ripeto, non ho mai ostacolato. È per questo che probabilmente, quando io ho chiesto, a parte di questo incarico, lui ha dato ad agosto. Comunque sia, io non so con che tipo di, io intuisco con che tipo di persona lui si è messo, però fondamentalmente il suo problema non erano i soldi, ok? Non era nessun ostacolo mio, perché io ripeto, per me era importante sia la sua figura morale per Ottavio, sia il fatto che lui continuasse sì a vedere Ottavio, a stare con Ottavio mentre lavoravo. I miei rapporti con lui sono finiti quando lui ha fatto del tutto, quando lui ha fatto sanguinare le mie dita perché ha fatto nel peggiore modo possibile e come si dice, ha traumatizzato anche Ottavio. Ma anche lì io avevo iscritto e detto, se voi fate lui vedere in una situazione, non lasciate lui da solo, perché la mia paura è, lui fa questo con me, che sono un'adulta, davanti a tutti, quando si arrabbia, quando viene contrariato, figurati cosa può succedere se lui è a casa con Ottavio da solo e Ottavio li puoi contrariare, perché io che sono la mamma, che amo mio figlio, il mondo, io appunto a volte perco la pazienza con tagliare sulla voce,
Io sono brasiliana, non sono italiana, no. Se voi conoscete un minimo della cultura brasiliana, vedete che esiste la mamma Nutella e la mamma radice. In Brasile alzare la voce è una cosa normale, perché come ho detto è una questione di cultura. Cultura, la vostra cultura è ihi, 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 ihi. La nostra no, noi alziamo la voce, noi educhiamo i nostri figli, noi non consegniamo a dei psicologi dal cavolo e a delle pasticche, no, perché voi siete tutti tranquilli grazie alle pasticche, perché da voi proprio intanto siete deboli. Il secondo, senza la pasticca, la vostra voce è un'altra, di sicuro. Quindi, morale della favola, ecco, è solo questo il punto. E quindi, vedi, il ritratto della falsità, i soldi per mantenere il figlio c'era, non c'è la intenzione del benessere del figlio, c'era e c'è ancora la intenzione di distruggere la madre del figlio. Punto e basta.